o nell'ultimo nell'ultimo o ma c'entrate ah sì c'entrate vaiale salta con sta maglietta verde proprio con sta maglietta verde proprio è il caso siamo nella natura sì wow Ale oddio oddio guarda Ale si è schiantato guarda Ale si è schiantato allora Ale fa vede Ale fa vede bravo madonna Ale devi buttarti ok vai 1 2 3 bravo bravo no Ale è coperto di fuoco allora Ale non farti male mi raccomando che schifo che schifo un insetto e te pareva ma che sei di ma stai bene ma stai zitto Ale stai dicendo cazzate wow che schifo ci sono i ranni che schifo che schifo eh ma ci sono gli insetti a sé Gioele puoi venire qua va bode oh Gioele siccome sei più vicino l'allare puoi chiamare amo un attimo è la mia amica perché siete amici ma voi non vi odiate alla mia amici ma non vi odiate bene eh tornando prima Ale si è ucciso tornando tornà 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 Bravo! Fernà, hai visto? Il boss! Oh, lo scavalco! Oh, il lombrico! Schettino! Schettino quando si butta dalla Concordia! Bavangul! Oh, Gioele! Schettino quando... Quando si butta dalla Concordia! Bavangul! E però, c'è proprio il caso, perché... Ciao, sono cinese! E me ne vanto! Sono giuliese! E me ne vanto! Psicopare! Madonna! È la volta buona! Che è? Bravo, bro! Vaiale, bravo! Ale, fai la capriola! Dai, Ale, che la puoi fare? Bravo! L'ho fatta, Fernà! Vai, fa vedere! Più in alto! Cazzo! Ma quando? Ma che... Uh! Ah, che schifo! Che schifo! Ti sono gli scarafatti! Non è proprio il caso! Magari non è il caso! Anche se non è una glock! Ah! Giuele, posso andare là? Eh, Giuele? Andiamo in due, no! Giuele, posso andare con te? È zitto! Noi lo possiamo fare! Perché noi lo facciamo sempre? E' la volta buona! Uh! Uh! Cazzo! Cazzo, che schifo! Ah! Ah! No, Giuele! No! Giuele! Ah! Sono in mezzo agli insetti! Eh? Guarda qua! Guarda qua! Con le tesche! Con le tesche! Sono sotto la pioggia! Come la prima volta! Guarda! Guarda questo! Cheggio, eh! Guarda qua! E quindi? Vacci! Cazzo! Tortellina! La Paolo di Bala! V'avete provocato e voi me manio! Una ragazza mi ha detto! Se gli mesi! Ah! Ale! Ah! Che? Che? Che è? È in faccia! Io non posso andare in faccia! Cosa? È la farfalla! Fernà, c'è tipo una farfalla che gli hai volato in faccia d'Ale! Vai, Fernà! Proteggi il tuo fratellino! Se sei un vero uomo! Ma stai qui! È una falena! Ma che te ne freghi! Io sto con i ranni! Io sto con i ranni e me ne fotto! Anche se c'ho paura! Guarda qua! Guarda me! Guardate! Guarda qua! Ma chi ci credeva questo? Madonna! Io ora faccio la schienata da cosina! No! Vai! Oddio! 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 Ale buttati! Ale buttati! Buttati! Fernà! Con le mani! Con le mani! Fernà! Ale sta cantando con le mani! Fernà! Hai capito? Ale con il culo! Ciao! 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 Vai Ale! Ale con le mani! fa vedere Ale bravo bravo Ale Ale con le Ale con le mani oh Fernand Ale di pancia Ale di pancia il tiro della pancata paparoro paparoro guarda Ale guarda Ale guarda Ale oh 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 si sto blocco mi ha fatto così non toccare me la mia famiglia si ok più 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 solo con gli spirri sono in arroganza sto mangiando i tortellini ma che fossero pochini sto mangiando i tortellini ma che fossero pochini e dalla testa è meglio ti fa come ah no ah no ah no mi sono ucciso che ho fatto che ho fatto guarda qui Ale ciao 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 dove ma dove a sto cazzo l'ha battuto ecco un'altra battuta gioco di patè ti aiuto io vuoi andare di là vuoi andare di là vai di là oddio guarda quello Fernando il tiro della pazzata fernà il tiro fernà il tiro fernà fernando fernà il tiro della pazzata fernà fernà madonna fernando guarda il tiro della pazzata ok la padrona vabbò dai